Il best time arriva a 7.82, Francia fatto 7.75 21 da categoria super progettiva per Plasta 7.8.99 E per far arrivare l'ultima sfida della giornata E allora, il rappelatore Correo, che sarà di sentire Pubblico, appeso, per la nostra vita Con il fuoco di interferrato Contro la Spagna, un finale incredibile Italia-Spagna Raffaele Corneo e lo Spagnolo Hanno battuto tutti i francesi, tutti gli svizzeri, tutti gli austriaci È una finale unica nel suo genere Mai abbiamo visto una vettura arrivare a Zano dalla Spagna Contro un'italiana La vettura di Raffaele Corneo, 2.000 motos Michelino, che hanno creduto ancora una volta Nel lavoro, nel gruppo, nella passione E American Motorcaria Che ha riportato il centro dell'Europa Qua è Marzano Con il gruppo e 60 più avvicinato da per l'estero La strada ultima del mondo La più bella in assoluto Con il fuoco rincatenato Il letto No, no, eravamo stati davanti Siamo occupati dalla rossa Meritemole La prossima concentrazione La strada Incorredibile Buonissimo agli olio che sono pronti per andare a raffodere Un risultato importante L'unico che è un consiglio Il nostro Raffaele Corneo Sono a sconeggio di rinchi Che si rimane sano Vedi, sabato, femmerica Salvatore Il primo e il secondo Se lo aggiornano in un quarto limite Come dice Coletto La vita Il primo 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 L'ossima concentrazione finisce nell'erba veloci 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 si è fermato è arrivato accelerato ce l'ha fatta nulla di grame mamma mia che spavento ci ha dato il gas ragazzi ci ha provato fino alla fine coraggio da vendere pari Raffaele Torrio ce l'ha dato tutta ci ha provato l'atteggiamento sportivo del guerriero non hanno mai mollato un attimo ragazzi siete stati qua e avete visto una cosa incredibile via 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 ragazzi non ci resta che fare un grosso applauso all'equipe della Spagna e Matador a sorpresa lo Spini Gonzales del Drag Racing dalla Spagna a Riva Lozzano per il grande show bravi complimenti a tutto l'equipo bravi bravo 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 bravo